zaino fantastico, bellissimo, pieno di libri e tanto altro spazio vuoto ancora all'interno, che però in questo caso è pieno perché abbiamo addirittura messo del materiale che hanno chiesto a scuola, per cui oltre ai libri il rotolo di carta Scotex, il sapone per le mani, insomma chi più ne ha più ne mette, è stracolmo, in più anche la risma di carta, per cui molto molto capiente, comodo soprattutto, pesante per sollevarlo, ma grazie al manico telescopico diventa leggerissimo e comodissimo, per cui un'altra volta si sono superati. Amazon, produttore, venditore, tutto.